Donna Speranza e allora ti ritrovi di nuovo a raccogliere i pezzi del tuo cuore che oggi sembrano più pesanti di ieri. Anche le braccia ti chiedono una tregua ma continui a camminare e ad ogni passo ti senti più viva. Sai bene che arriverai in una terra più fertile e pulita. Forse un giorno. Manca poco. Sembra quasi di sentire il profumo dei valori e la musica delle parole. Sembra quasi di vederla, laggiù, in quella valle di colori. Che brividi. Già la vedo. La mia nuova casa. Proprio lì, vicino a quell'enorme albero, magnifico. Da un'unica radice nascono tanti tronchi. Qualcuno più grande, qualcun altro più piccolo. Diversi ma uniti. E insieme si innalzano verso il sole. Tanti rami, tanti fiori, tanti frutti. Un unico cuore. Qui, proprio qui, voglio restare.